Non vuole fare l'eroe né il battistrada né il protagonista. Don Albino Bizzotto, dei Beati Costruttori di Pace, ha avviato una nuova impresa. Ha iniziato lo sciopero della fame contro la cementificazione del pianeta, le grandi opere che soffocano il nord-est. Non c'è più spazio, dice, si continua a costruire strappando ettari di terra all'agricoltura e la gente è sempre più povera. Mai come uno che sta digiunando c'è il bisogno, ma proprio il bisogno fisico di essere aiutato. E allora è un grande appello, non è né una denuncia né una carica contro qualcuno, è un grande appello perché siamo dentro una situazione che è drammatica e facciamo finta che non ci sia. Siccome il pianeta riguarda tutti, il problema non esiste, invece non è così. Molti proclami di una svolta etica, dichiara, ma i progetti, che sono pura speculazione, proseguono come se nulla fosse. La Pedemontana, la Valsugana, la Nogarole Rocca, la Treviso Jesolo sono solo uno scempio che risponde agli interessi di pochi. Ma quello che è peggio è che c'è un termine nello sviluppo, non è possibile uno sviluppo indefinito con una realtà molto, molto, molto limitata. Ci sarà un momento in cui facciamo una riflessione e programmeremo qualche cosa che permetta alla Terra di generare. Lo dico perché dal 90 al 2010 abbiamo consumato il 21% del territorio e quindi non è più territorio agricolo ma è territorio ormai o con infrastrutture o abbandonato. Allora vogliamo pensare 38 ettari al giorno? 38 ettari al giorno, ma le persone sanno che ci sono queste cose qua? Il sacerdote è assistito da un medico, non mangerà, la sua dieta sarà composta di acqua e qualche integratore. Uno sciopero visibile da tutti, starà in una roulotte in sosta nel giardino dell'associazione a Padova.